Dai, non mollare. Una via di mezzo fra un rumeno e una gamba tesa, cioè uno stacco che fa schifo, però lo sento bene. Vai, Harry. Su. Guardate il grado di flessione del ginocchio che veramente va fino a fine corsa. Bella. Up. Da solo. Top. Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in un nuovo episodio di Sposto Ghisa con... Ora loro rideranno, ma adesso glielo spieghiamo. Sono in un nuovo episodio di Sposta Ghisa solo lui. Oggi solo io. Solo lui. Vabbè, una buona motivazione però. Abbiamo una buona motivazione che adesso... Guarda, non c'è occasione migliore perché ho un pro di fianco che può farvi capire o trasmettervi quello che realmente è una prep. Io sono in prep, come sapete ragazzi, devo attenermi a quella che è la mia programmazione. So che dispiacerà a molti, ma vi giuro, cioè, essendo qua dentro ed essendo di fianco a lui, poi farà un leg day. Sono il primo ragazzi che sono dispiaciuto per non allenarmi assieme a lui. Cosa dice? Ma io dico che semplicemente è una cosa normale, ne parlavamo nello scorso video. Semplicemente adesso si deve focalizzare su di lui e sulla sua performance. La sua performance richiede una sorta di sana monotonia, un ambiente tranquillo, un ambiente sicuro, non stressori eccessivi, e venire qui ad allenarsi distante da casa, dopo ore di macchina, una persona sconosciuta, a fare esercizi diversi, in maniera diversa, con intensità diverse. Non è qualcosa di produttivo perché non è replicabile, è uno stimolo nuovo, diverso, non conosciuto, non sappiamo una risposta in un momento delicato, è giocare con la cristalleria in un momento inopportuno. Di conseguenza assolutamente comprensibile, se non lo comprendete ve ne farete una ragione, tanto oggi si sforzerà umanamente e anche un po' fisicamente per darmi una mano, perché tanto cercherò di sollevare dei carichi che non ho apposta per dargli fastidio. Grande. Harry, poi tra l'altro è una buona occasione per mettermi io al posto loro, perché io solitamente sono quello che prova le sensazioni, ma poi alla fine in questo video sarò uno spettatore, quindi io sono convinto, potevo benissimo dire non lo facciamo l'episodio di Sposto Ghisa con, in realtà puoi trasmettermi tanto anche solo guardandoti. Penso che in realtà forse sia un altro modo di vedere anche per voi, perché di solito dovevate percepire quello che due persone facevano mentre si allenavano, con una quantità di spiegazione limitata al fatto che le energie servono a queste persone per allenarsi. Adesso il vantaggio che in realtà potete avere è che io mi sto allenando, lui è molto ricettivo essendo un atleta a quello che gli dirò, alle percezioni che gli darò, il perché farò determinate cose, e quindi riuscirà magari a traslare queste informazioni a voi anche in maniera più lineare. Andiamo a spostare della Ghisa. Andiamo a spostare della Ghisa, ragazzi. Io di solito quando inizio ad allenarmi so che può sembrare strano, però parto sempre da uno stretching statico, ma solo perché mi aiuta a scaldarmi, mi aiuta a migliorare le percezioni, mi aiuta a allungare leggermente i muscoli prima della sessione, che so risultare teoricamente improficuo. Esatto, infatti... Però ti dico, nel tempo ho percepito una minor possibilità di infortunarmi. Lo fai sempre o specialmente nelle gambe? Lo faccio sempre, nel senso che quando faccio gambe faccio un certo tipo di mobilità, quando faccio dorso un altro tipo, quando faccio petto un altro tipo. Però sostanzialmente cerco di strecciare la muscolatura che andrò ad allenare a una non estrema gradazione, però cerco man mano di accumulare un po' di gradi soprattutto su tipologie di piani che sono per me un po' più sensibili, nel senso che
ad esempio tricipiti e bicipiti li streccio sempre perché ho avuto delle difficoltà a livello di tensioni che sono create, infiammazione, e questo percepisco il fatto di iniziare la sessione già con un muscolo pre-strecciato, dove magari ho già avuto un po' di fatica, un po' di fastidio, mi abbia portato molto più beneficio, perché poi mi richiede molto meno tempo arrivare in una situazione di performance reale, soprattutto perché se parliamo di contratture parliamo di una difficoltà muscolare, un muscolo che si scalda, un muscolo che ha già subito comunque un pretensionamento, un muscolo che man mano fa percepire meno dolore. Ti sarà già successo, è una contrattura, man mano che ti scaldi La senti sempre meno. la senti sempre meno. Vero, Stesso concetto. l'idea è quella. Che spiega anche come la pratica può andare contro quelle che sono a volte le mode di pensiero che ci sono, Sì, no? sì, Sono sì. momentanee, a volte si pensa, c'è quella moda di pensiero, stimolo in allungamento è migliore di quello in accorciamento, lo stretching mai farlo prima, sono tante piccole. Però, ok, anche lì stimolo allungamento, bene, perfetto. Facciamo un allenamento tutto in stretch o comunque con una base di lavoro in stretch, però poi bisogna capire effettivamente. Mettiamo che tanta gente faccia lo stretch in post, ok? Non vado a creare un danno ulteriore, il DC training non parla di questo. A me è un danno ulteriore accentuato per un stretching che faccio finito l'allenamento, mi porta a qualcosa di realmente più produttivo, sì, nel breve termine, cioè nello stimolo della sessione, ma nella mia capacità del corpo di recuperare per la sessione successiva. È un bene o è un male? Vai ad inficiare la cosa. Potrebbe andare ad inficiare, di conseguenza è una variabile. E allora perché andare a giocare con una variabile? Piuttosto ho visto che non mi crea nessun problema, lo metto o ancora meglio, lo metto in un altro giorno. Adesso per come ho strutturato io la mia routine e per come mi sto allenando, non mi inficia l'allenamento, anzi mi aggiunge qualche grado di mobilità con il quale magari andrei in sofferenza se lo facessi direttamente E durante quindi tanto l'allenamento. meglio, su di te soggettivamente ha senso. Come è impostata giusto la sessione che non abbiamo detto? Ok, parto da di solito un movimento in accorciamento per i femorali, un movimento comunque in allungamento, quindi facciamo una leg curl, uno stacco, poi passiamo a abduttori, adduttори, stacco. Vedrete, i miei stacchi a gambe tese fanno piuttosto cagare, però c'ho un feeling ottimo, Ok, quindi sono curioso. capisci? Quello che ti dicevo prima, abduttori, adduttori, e poi facciamo una press, un hack squat e un polpaccio. Nothing fancy, nessuna tecnica, straight set, qualcosa con più, qualcosa con meno volume, però questo è quello che andremo a fare. Ok, comunque ragazzi, qua ci abbiamo messo Quasi. praticamente tutto il pacco Questo è un pesi. vorrei ma non posso. 95%. Esatto. Let's go bitch. Vai, Harry. Buono. Ancora, testa. Easy, ancora. Giù. Bella. Ancora. Dai, non mollare. Avete visto ragazzi come nel punto più difficile, che è quando l'eccentrica incomincia, è lì che devi tenere il più possibile. Sì, diciamo che poi, ok, nel tempo ogni macchina ha il suo sticking point, no? Punto di massima difficoltà. La bravura deve essere riuscire a gestirlo e a sfruttarlo intorno a quello, non su tutto è funzionale, però l'idea è quella, soprattutto la gestione del tempo. Se vedi vado quasi più piano nel set finale Vero. che in quelli di avvicinamento, sia perché più carico me lo permette, più carico mi permette di essere estremamente esplosivo in concentrica, ma senza darlo a vedere, perché in realtà è il carico che ti ferma e quindi anche quello è un indice. E poi io cerco sempre di arrivare a un determinato limite, settarmi e cercare di creare ripetitività. Avrei potuto tirar fuori altra mezza rep? Sì. Sono arrivato realmente al limite tecnico? Sì. Sembravano tutte uguali? Sì. Sì, te lo garantisco. Cosa
Cosa c'è da fare ancora? Comunque, ho visto che sei molto molto preciso nel tenere il tempo di recupero. Assolutamente sì. So che ci sono alcuni esercizi come questo dove posso essere più preciso perché con la pausa che setto di sicuro arrivo al recupero che voglio a livello sistemico. Certo. Ci sono altri esercizi come quelli là in fondo, ok? E dopo li vediamo, quelli secondo grossi, quelli veramente interessanti dove mi do da 3 minuti in su Certo, chiaro. perché ho anche altri esercizi perché no, non basterebbe. E probabilmente servono anche meno set allenanti lì. Sì. Secondo esercizio sulla tabella di marcia, andiamo a colpire definitivamente i femorali Sì. con gli L'allungamento, stacchi. con uno Una via di stacco. mezzo come Sì, una via di mezzo fra un rumeno e una gamba tesa, cioè uno stacco che fa schifo, però lo sento bene. Quindi che cazzo c'è da fare? No, hai già detto tutto Avvolto. te. E quindi cerco un buon compromesso per solo una questione di feeling. Cioè a me interessa femorale e un po' poco il gluteo. Certo. Ok. Di conseguenza dovrebbe essere un po' più una gamba tesa, però una gamba tesa è molto più rischiosa e tassante, ok? A parer mio. Tassante magari no, però rischiosa sì. Un po' più rischiosa. Quindi cerco di tenere un ibrido e cerco solo di concentrarmi nel percepire al meglio lo stretching del femorale man mano che mi scaldo, per poi riuscire a fare il set con una buona percezione ma anche un buon carico, un buon groove. Vai. Vamos. Vola. Up. Vai, Harry. Testa. Su. No. Ok. Andate. Let's go. Se dovessi scegliere una versione di squat, preferiresti un hack, verosimilmente. Sì, scelgo per i quadricipiti sì. Quadricipiti. Se voglio fare un po' più di gluteo, mi faccio uno squat libero. Ok. O al multipower ancora meglio. Allora, abductor machine, e infatti prima ti ho chiesto, è strano che uno li metta in mezzo Sì. tra femorali e quadricipiti. Perché sulle gambe, mettiamolo così, sono il distretto che mi viene più facile. So che Può sembrare strano. sembra strano, ma quello che mi serve, per cui mi serve meno pensare come, dove, cosa, perché c'ho feeling. L'idea è parto per necessità femorali, scelgo di sfinire prima un gruppo muscolare per poi passare a quello successivo e organizzarlo in maniera safe, quindi prima di fare stacchi. Allora, su stacchi voglio proteggerli con le curl, Ok. voglio scaldare le ginocchia con il curl, Ok, certo. voglio stimolare i femorali con le curl. Quindi gli stacchi mi andranno a completare in allungamento i femorali, vanno a stimolare che altri gruppi muscolari, lombari, un minimo e glutei. Ci sono anche glutei. Poi avrò gli esercizi per i quadricipiti, principalmente la pressa, che mi chiede qualcosa alle ginocchia, le ho già scaldate, E agli adduttori. agli adduttori, che farò prima della pressa, Ok, ha senso. glutei, che farò prima della pressa, perché ok, lo stance sarà principalmente per i quadricipiti. Quando questi molleranno, comunque un minimo, Vengono soprattutto nella coinvolti. parte finale del movimento, il gluteo prenderà qualcosa. Voglio che sia già stanco prima e, cosa dicevamo prima, zona lombare, non voglio che si stanchi, quindi li rilasso prima. Questo intramezzo
dal poco impatto sistemico e cardiovascolare ti permette di respirare un attimo per poi tornare a spingere. Anche perché poi ho 1 e 2, quindi leg press e squat che devo prendermi del tempo, certo. voglio prioritizzare quello ma fare anche quello. Era la prima spiegazione che mi sarei dato. Poi c'è anche preattivazione preventiva, però il fatto di respirare un attimo. In effetti quella puoi vederla prima, però è sempre riuscire a coniugare in maniera più intelligente più punti possibili. La programmazione. Bravissimo. Vai Henry. Buono, vai. Come on. Ok. Adductor machine, ragazzi, come abbiamo detto, 2 serie di abduttori, 2 serie di adduttori prima di pressa e hack squat. Mentre Harry sistema l'adductor per fare le 2 serie allenanti, come al solito vi dico, lasciate like, seguite non solo il canale, ma come vedete il video in collaborazione, quindi seguite i nostri canali. Permettetemi di portare altri professionisti sul canale del suo calibro. Buona visione e buon divertimento. Mi raccomando, like, follow e condivisione, se no a casa. Leg press della Nebula, qualcuno tipo Coleman ricordo che l'aveva fatta questa, spettacolare. Visto che si parla tanto di profili di resistenza e di elastici, lui ha appena inserito un elastico in questa pressa. A che scopo? Allora, tendenzialmente ti dico la verità, sì, come tutti pensano non è per mettere più carico, non è per, infatti anche la dimensione dell'elastico va in funzione di quello che cerco, è riuscire a rendere il resistance profile più omogeneo in termini di sticking point, quindi appiattirlo un pochino. sì. Di conseguenza l'elastico mi permette di riuscire a ammorbidire questa cosa qua ed essere un attimino più proficuo. Quella allenante quanto la fai? Allenante 4,30. Porca d***a. Guardate il grado di flessione del ginocchio che veramente va fino a fine corsa e anche la stance particolare, come dicevamo prima, il fatto che lui voglia andare a sfinire gli adduttori che ha già coinvolto con l'adductor, ma comunque sia un ottimo stimolo anche per quanto riguarda ovviamente i quadricipiti. Ok, ci vuole. Bella. Bella, easy, easy, easy. Bella. Come on, testa. Stop. Bella tua. Vai, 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 non mollare, non mollare, non mollare. Up, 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 up. Da solo, da solo, da solo, da solo. Top. Ah, sì, bella Henry.
Ultimo esercizio sulla tabella di marcia dopo aver fatto la leg press, hack squat. Facciamo schifo sull'hack squat, dopo aver fatto schifo Facciamo schifo anche sull'hack squat. Beh, schifo è molto interpretabile. E Allora, qua all out. sì, sostanzialmente il concetto è ultimo esercizio grosso della sessione, poi abbiamo un po' di roba fancy come polpacci, quindi è quasi come diciamo nel main event. Anche qui però stesso modus operandi della pressa, avvicinamento, probabilmente un paio di set, anzi senza probabilmente. L'idea qui è riuscire a switchare con uno stance un po' più stretto, un po' più basato ancora sulla flessione del ginocchio. Il ROM sarà comunque buono, leggermente più corto perché rispetto allo stance precedente, avendo le ginocchia più strette, inevitabilmente l'adduttore va a toccare prima sul polpaccio e quindi il rischio è che se vado troppo giù si crea un effetto compressione e rimbalzo, che non è quello che ci interessa. Devo riuscire a scendere mantenendo una tensione dove realmente voglio, e that's it. Let's go, bitch. Let's go. Go. Easy money. Easy money. Più, buona. Easy, vai. Buona, vai. Buona. Vai, destra. Vai Harry. Up. Dai, non mollare. Come on. Su. Ehi, easy, cazzo, volano, Come on. Up. Ok, bestia. Su, spingi, tua. Da solo. Visto che comunque parliamo di 4 etti, cosa pensi per motivarti a livello di mindset per andare sotto questi carichi? Ci sono delle volte in cui sono molto sistemico e quindi non voglio sovrastimolarmi, nel senso che non voglio arrivare qua e Sì. perché mi brucio. Quella roba là deve essere anche quella saputa dosare, Sì. cioè deve essere quella Centillinata. sì, cioè per quello ti dicevo prima, i sali sono un po' vecchi ma vanno bene, perché non voglio uno schiaffo in faccia, voglio solo un click, quindi anche in testa. Poi ci sono delle volte dove arrivo qua e dico ok, è quel giorno, è difficile, o è quel giorno, ne ho di più, e lì forse la cosa che penso di più è cosa vuoi essere, dove vuoi arrivare, se c'è un momento di dimostrarlo è ora. Allora ragazzi, inizio a parlare io perché lui ha appena finito 2 serie da un tonnellaggio di 800 kg di hack squat. Vado a prendere il ventolino e arrivo. Allora, prima di tutto, grazie per avermi portato all'interno del tuo leg day, Harry. Grazie a voi ragazzi. Per me, lo ripeto sempre, è stato un onore e mi immaginavo che ti saresti spremuto e diciamo che hai rispettato tutte le aspettative che avevo. Mi fa piacere. Guarda, ragazzi, adesso io non sono nelle condizioni, come dicevi, adesso devi mettere il discorso degli stacchi dove dicevi che mi sarei ammutolito. Comunque, no, apprezzo veramente molto perché, come ti ho detto prima, non è solamente quello che cerco di portare io, ma è veramente tanto quello che portate voi, col fatto che vieni qui anche solo a parlare, discutere di allenamento, perché io ho bisogno di questo, l'Italia ha bisogno di questo, tutti abbiamo bisogno di un po' di questo, di qualcuno che viene, perché no, dà una stima che è reciproca, ma che è la stessa passione che ho io, che hanno tante altre persone, per cercare di portarla al più pubblico possibile. Quindi grazie ragazzi. Io avevo paura di non riuscire a capirne tanto quanto come quando applico. In realtà ragazzi vi dico che guardando tanto mi basta per farmi trasmettere ciò che provi anche tu sotto i piedi. Mi fa piacere. Sì, trovo che tu abbia parecchio ragione, come dicevo prima, anzi forse così magari non riesci a metterlo in pratica nello stesso momento, però Lo porto a casa. bravissimo. Lo porto a casa. E spero che sia quello che
per quanto poco, per quanto mi è possibile, riusciate a ottenere anche voi. Ragazzi, un altro episodio di Sposto Ghisacon è terminato. Harry, ancora grazie. Grazie a voi ragazzi, spero di vedervi presto e di vederci a Rimini. E come dico sempre, alla Alla prossima. prossima. Oh, we have great times.